scurelle scurelle si più che scurelle io no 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 in un altro modo scurelle perché sono un po scure ma è anche un paese pensi è un paese in provincia di trento a questo è il suo contesto scurelle scurelle in provincia di tempo c'era una montagna davanti che non fa entrare la luce c'hanno le banane in provincia di tre no le scurbe le scurelle c'hanno scurelle il paese di tapparelle è che anticamente in quel paese è che stasera le sorelle stavano spesso al sole lì vicino le dolomiti eccetera prendevano il sole quindi erano un po scure le scurelle le sorelle scure le scure se ci incontrano gli storici ci prendono a calci del cedente va bene